Riprendiamo questa maratona con la poesia italiana e chiamo a salire sul palco Beppe Mariano. Vabbè. Accomodati. Allora, Beppe Mariano, dunque, Beppe Mariano ha una lunga storia perché non è solo poeta ma si è occupato di riviste letterarie. Di teatro. No? Fondatore della rivista Pianura che era diretta da Sebastiano Vassalli. E poi ti sei occupato anche del Cavallo di Cavalcanti insieme a Franco Romanò, libri di poesia e opere teatrali, molti libri di poesia, ma poi nel 2012, ristampato poi nel 2013, Nino Aragno ha pubblicato tutta la tua opera poetica con un libro che si chiama Il seme di un pensiero. Dunque, la sua particolarità, se posso dire, no? È quella di dedicare alla montagna, no? Molta della sua riflessione poetica. E allora volevo proprio partire da questo per fare quella l'unica domanda e poi ti ascoltiamo. Cosa rappresenta questa montagna per Beppe Mariano? Ma la montagna intanto non è più soltanto un'ascensione metafisica, spirituale, come è sempre stata. Per me la montagna ha un valore etico più vicino alla montagna di Primo Levi. La montagna poi ha delle caratteristiche sue, ad esempio in questo momento, mentre il mare è drammatizzato dai profughi, la montagna lo è ugualmente perché ci sono i muri che sono stati costruiti in questi ultimi anni e la montagna può simboleggiare proprio il muro come ha sempre simboleggiato nei secoli. Dicevo prima, c'è anche un concetto estetico, etico. Se noi immaginiamo l'orizzonte, siamo sul mare, questo orizzonte che sfuma nell'indefinito. In montagna, per trovare un orizzonte analogo, bisogna salire almeno sulla mia montagna, cioè il Monviso, 3840 metri. Di lassù, poi, alla maniera di Hölderlin, possiamo vedere un mareggiare di cime. Però questo orizzonte ha più valore di quell'altro perché l'abbiamo conquistato con la fatica. Ecco perché citavo Primo Levi. Ho capito. Va bene, ma allora io direi, ascoltiamo dal seme di un pensiero, suppongo, qualche tua lettura. Grazie, ti lascio. Vai. Città assediata. Sono accorso tra le rovine come istupidito. La mia razza ho poi ripreso con la tua, con quella più sanguinante della città assediata. Ma riconoscermi non ho potuto nel tuo volto così diverso, trasfigurato. E questa notte il tuo corpo ha saputo del mio dolore. Meteco d'Europa, quando sprofondi sui biliardini del bar, meteco d'Europa, la tua giovinezza corsara sfregia dopo ogni eccidio l'ora ultima o la prima dell'oblio, ultima cena da celebrare in mortalità di carne. Anche noi abbiamo subito le bestemmie nel costato, l'oltraggio ben oltre il previsto, ma chi oserà essere quel fioco Cristo già presago? E quali saranno i discepoli ad attorniarti
indossando gli smessi vestiti altrui. Sei inconsapevole. Vai mostrando la stessa faccia tribale sia per la santità che per la dannazione. Eppure serbi in te tanta innocenza da poter piangere per una mela negata. L'urgenza avverti di spingerti al compimento della notte, l'azzardo ad una macchina veloce e di qualche preda facile in alloggi di periferia, già pregustando al ritorno la festosa suddivisione del bottino nello stesso bar, sempre disponibile come un amante che si possa tradire senza perderla. Ottuso è il vetro e deformato, in cui ti specchi senza scorgervi alcun significato. Anche tu, come noi tutti, stai trapassando. Verso dove? E fino a quando? In un informe ribollente di vite, perse, riavute, prima che cruento s'avventi il cambiamento. Insieme a fiorire, finalmente corrottosi lo scheletro dell'inverno, al primo vagito di primavera, insieme riscopriamo il bosco, il verde ancora pavido, gli alberi convalescenti. Via via che avanziamo, si fa più fitto l'intrico, ne veniamo presi, ognuno nel suo intimo annuvolato. Quasi rimpiangiamo la radura di cemento, la topografia degli asfalti, già galoppano temporali, alti, lungo folgorata cielo strada. Cominciamo insieme a fiorire. Minerva, je suis partout, plutôt je commence à être partout, Guillaume Apollinaire. A sera in casa scontenta della sua giornata. Troppi frenetici scambi le hanno imposto. Vorrebbe vivere altrove e poi altrove ancora per sentirsi infine remota e pur nuova, come la casa che la ospitò ragazza, circondata da miosotidi, allusiva promessa di uno sbocciare augurale. Vorrebbe ritornare vergine per riperdere la verginità ogni volta. Ancora altre cose vorrebbe, ma è troppo stanca la sera per protestare il suo sradicamento, per fare qualche cosa di diverso da quel che si fa ogni volta che si vuole fare qualche cosa di diverso. Crede di essere vissuta in altre persone, ora musive, in epoche diverse o anche in un melo, in una serpe, nel gelo dell'unicorno. Ho lasciato Minerva in una New York troppo vasta per la sua anima, sull'onda montante di gente inconoscibile per sempre. La sento irascibile parlare col mare la notte. Vorrebbe comprendere la città con acuiti sensi, tutti conoscere, amare del loro amore, parlare con le loro stesse parole. Si infligge penitenze, remote colpe, andando con la perduta gente in un'assenza tanto, tanto consistente. L'ho lasciata mentre interroga Tiresia nell'incolmabile tra i grattacieli abbattuti. L'ho lasciata. Eppure ogni volta la ritrovo, in ognuna che credo di vincere, in ognuna che, morendo, vince. Ora comincia a essere dovunque. Le matite. Quando scelgo dal mazzo una matita blu, a scrivere mi dispongo del più e del meno.
Con quella rossa invece intraprendo sanguigne dispute, reso conto d'amore, tormentato, matonante. Quando la scelgo color prato, la scelgo per riposare, molto fantasticando in una pausa del cercare. Ma è la matita nera quella che più mi attrae. Non so se a sceglierla sono io o se da essa vengo scelto. Comincia la parola. Sfiorato da più macchine furenti, mi rifugio nell'ingresso di casa, dove triste indugio, sopraffatto da un groviglio di motorette, qualche disfatto mobile, qualche siringa, giornali sparsi e altri sfregi condominiali. L'ascensore è la sola salvezza. Dal mio terrazzo, finalmente, lo sguardo si dilata dal torrente alla campagna, alle lontane città appena visibili o soltanto immaginate, più in là del Monviso e di ogni oltranza, là dove l'occhio manca e comincia la parola. E per finire, di questa vi leggerò soltanto la prima parte. Saliamo alla montagna più alta a incontrare il sole che già declina. Lo inseguiamo già obliquo, radente la dorsale montana. Lo raggiungiamo in cima al faggeto che si infiamma e s'arlecchina, ma nuovamente tracima, lasciandoci in un'ombra densa. Nel frusciare di foglie rugginose, castagne cadendo balzano dalle loro vulve spinose. Ancora lo inseguiamo tra verdi abeti e larici mielati e ci accorgiamo di inseguire in lui noi stessi, quel solare confine che vorremmo per l'inverno trattenere. Saliamo alla montagna più alta a incontrare il sole che già declina, e declino anch'io.